Dopo la bella prova di Catania, a distanza di soli 3 giorni, il Siracusa cade a Brindisi contro il Francavilla per 2-0. Pazienza propone il 3-4-2-1 con Messina in porta di Sabatino, Turati e Bertolo in difesa, D'Affare e Del Colle esterni di centrocampo, con Palermo e Mustacciolo in mediana, Rizzo e Celeste alle spalle di Vasquez. Brutto campo, brutta gara che dà la prima emozione dopo 25 minuti. Liscia il pallone Del Colle, rimedia Messina spazzando via la sfera. Siracusa oggi in maglia verde che rischia ancora, dopo una mischia in aria c'è un cross di Lugo Martinez che Monaco in corsa calcia altissimo, ma poco dopo la mezz'ora la Virtus passa con un bel sinistro dai 20 metri di Sarau che non lascia scampo a Messina. Reazione blanda degli Aretusei, cross di Del Colle, colpo di testa di Rizzo, facilmente parato da Tarolli. Allo scadere della prima frazione la Virtus sfiora il raddoppio dopo una serie infinita di batti e ribatti, la palla giunge al solitario Sparacello che strozza il destro graziando il portiere Messina. Nessun cambio ad inizio ripresa che continua con il trend del primo tempo con i locali che non riescono ad intervenire su un allettante cross di Sarau. Pazienza inserisce Catania e Giacomo Fricano per Rizzo e Mustacciolo e proprio Catania lancia Vasquez per un faccia a faccia con Tarolli, con l'attaccante Aretuseo che vince il rimpallo ma clamorosamente calcia sull'esterno della rete. È l'unico sussulto del Siracusa perché nel finale la Virtus a campo aperto per il contropiede con Partipilo che si fa stoppare da Messina. Il portiere Aretuseo si ripete sempre su Partipilo a 2 minuti dalla fine. Nei minuti di recupero Palermo si fa espellere e la Virtus raddoppia ancora con Partipilo che stavolta non può sbagliare davanti all'incolpevole Messina. Finisce qui la gara con gli azzurri che torneranno a giocare sabato prossimo al Desimone contro il Bisceglie, uno scontro diretto che diventa già importantissimo per cancellare le 2 sconfitte esterne maturate nel giro di 3 giorni.